Partite dai cavalli del Giovanni Emiliani, in avanti è proprio Val Vibrata che dall'interno si porta a condurre su Durait che avanza immediatamente al suo fianco, al terzo Tequila Fraud, poi Summer Fall, ancora Saddar a chiudere eccellente idea. In avanti Durait che ha preso il comando e lo ha preso anche in maniera piuttosto decisa, tant'è che il gruppo si sfilaccia immediatamente alle sue spalle, a metà tra lì del resto del gruppo è sistemata Val Vibrata in giubba azzurra con le maniche il cap bianchi, che appunto deve ricucire lo strappo rispetto alla leader. Al terzo Tequila Fraud in giubba a rombi gialli e blu scuri, poi la grigia Summer Fall che allarga in giubba a scacchi rossi e blu, Saddar a chiudere il drappello con la giubba rosa, eccellente idea. Durait quindi si gioca la sua chance da frontrunner in fuga, Val Vibrata la tiene sempre a distanza, mentre le altre si fanno sotto sulla stessa Val Vibrata, mentre margini di Durait in questa fase del percorso addirittura aumentato. Durait in curva, indeciso a lungo, Val Vibrata adesso sembra intenzionata a ricucire lo strappo e sta avanzando, al terzo sempre Tequila Fraud con allargo Summer Fall, con allargo Saddar, poi ancora eccellente idea in estremo elettroguardia. Siamo entrati in retta d'arrivo, Durait sempre saldi in avanti su Val Vibrata, Tequila Fraud, Saddar di fuori, Summer Fall all'interno e sempre eccellente idea a chiudere. Il gruppone si è avvicinato rispetto alla leader con Val Vibrata che adesso si muove della scia e va in attacco anticipando Saddar, poi Tequila Fraud che cerca spazi interni, ancora Summer Fall, eccellente idea che rimane ancora coperta. Val Vibrata che passa di slancio ma si offre come punto di riferimento per gli scatti dell'avversario, Tequila Fraud, Summer Fall sa dare ancora eccellente idea. Val Vibrata in piena spinta su Tequila Fraud, Summer Fall che prova lo spazio tra le cavalle, poi sa dare eccellente idea. Val Vibrata che è ancora davanti nei 150 finali su Tequila Fraud, Summer Fall, Val Vibrata è ancora spiena finta, Val Vibrata è semplicemente la più forte e vince da cavallo la più forte. Al secondo Summer Fall, al terzo Tequila Fraud, poi eccellente idea. Prestazione di ottimo spessore per Val Vibrata, Maurizio Pasquale a segno qui a San Siro, per il signor Fabrizi ai colori, signor Felacco al train.